Ho visto Tag salire dalle scale! Icabe paura! Icabe paura! L'avete visto? Sono passato tranquillamente Tag, mi è passato e io ero dietro una colonna! Indy incontriamoci al tavolino con il bonsai! Il tavolino con il bonsai con la balena vicino! Oh Indy! Corri dal tavolo! Aaaaaah! E' il mio migliore amico! Vittoria! Ma perché tutti hanno la faccia rossa? Vi siete abbronzati un po' troppo? Sì, sono imbarazzati dalla tua bellezza Gabby Gabby lo vedi? Guarda davanti a me Ah è vero! Mi ha dato le stelline di Super Mario! Mi seguite il fuggiasco, l'ho visto! Ragazzi An' sta future... Aiuto Aiuto E' questo! E' questo! E' questo! Sì, non prende! Alla è tua! Ah sei qui! Tiriamola mamma! Non ha funzionato! Come sei entrato? Via lì fuori! Ma mi scaletta! spiegarmi i tuoi segreti come fai a nasconderti subire gas ap non potete entrare nel bagno delle donne siamo qui questo bel bagnetto a fare dei peggio chi confonditi con il tizio arancione questo qua questo dietro di noi non c'è mai stato uno dietro di noi prestatelo che credevi di giocare il silenzio di tag full è assordante ragazzi siamo tornati allora i stronti che mi hanno mi hanno ucciso di lincio mi danno ossigeno e vivo meglio troviamoci all'acquario dove ci sono i pesci guarda questo è tutto l'acquario isaac io posso dirti sono una persona che sta su una mattonella bianca e non su una mattonella nera stiamo giocando a scacchi giochiamo a scacchi qua siamo sui scacchi isaac è una dama piccola credo di averla vista allora non è giusto no la tecnica di isa tutto un attore ti prego risparmio riparate tutta come è che si volava dentro il bagno no ma veramente non deve passare non vuole passare ecco la pezza ecce me è quello cercando di farla ma è che mi ha risparmiato grazie no ragazzi sapete si vive una volta sola io direi yolo ecco è morto ma anche gli npc corrono che belli che grandi questi uffici sono così carini e copulosi no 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 orribile ma mi sei passato di fianco tizio bianco volante come puoi dire una cosa simile come da una scuola perché la età full ha letato e stavo cercando di cambiare scuola perché ammatti i miei walker io gli accudisco te li mando i miei walker sono quelli perdete camminatori morti il nuovo film di bruno gli agi bastano 10 copione brutto copione ti stai prendendo gioco di me posso farlo anch'io guardami qua guardami qua è lì come bruce è così guarda come si può e spari intanto colpi a casa guarda lì è vero e hanno inventato i proiettili basta prendere ciò quello la che si è tipo di minasore ciao ciao maledetti adesso veniamo a prenderti noi mi è caduto non è fattibile ahhh ti ho scoperto no per sbaglio si è diventato un cestino dell'immondizia porco cane no mi sono incastrato no no abbiamo tirato troppo la corda no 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 perché Gabby si è incastrato e non ha possibilità di vincere sensabile in piatta che sei bravissimo come cantante di no per favore l'avevo capito che era quello ma un portamento veramente da modello è levata vorrei agguantarla è levata vorrei agguantarla c'è una persona no Indy c'è un uomo per lei c'è un uomo ci sono tanti uomini per lei quindi è pieno di uomini un uomo un uomo un uomo un uomo è incastrata tra gli uomini ma tu sei unouru fui peraccio in noi cazzo non pUh carlo non esacker non posso girarmi Mi dispiace Ti avessi visto sarei già scappato Ho 10 HP, ho la valo, spacca, mi suicido No, ecco Grazie Io vedo un cestino che corre per la mappa No, era un barile Quindi, vicini, vicini E aggressivi, è diventato un barile Ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Indy avanti senza paura, noi non dobbiamo temere I bianchi I musi pallidi Noi non abbiamo paura dei musi pallidi E che pia la botta A salire un napoletano game Sì, ho visto le cose brutte Così brutte Mamma mia, ho visto la morte Passarmi di fianco Io voglio soltanto dirvi una cosa Signori C'è un uomo per lei Cazzo Avete visto cos'è successo Io sapevo che vi avevo visto Perché Isaac capta i battiti cardiaci Quando vanno troppo veloce inizia a diventare una macchina Ormai ho capito o siete seduti o siete in piedi Una delle due Non è incastrata capi di cosa fai sopra il popolo non stanno tipo La presa Ogni volta così Ciao capi Ho capito in d. I cespugli I cespugli C'è un anno che corre Un anno sotto le scale Sotto le scale E questo mi sa Hai spaventato il mio NPC Ma al buio si vive meglio Guarda lì là con le torce Ma io sono l'uomo della notte E chi sei Batman Adesso mi prende un po' di cool frizz Mamma mia Hai visto? Ho mi avete visto? Non ci credo Non ci credo Non pensavo che mi facesse andare dentro un passaggio segreto Non ci credo Ho vinto Ho vinto Ho vinto Devi prenditi da bere Ti dico solo questo Prenditi da bere Ho capito Aprite quella porta Io vi aspetto Pillola blu O pillola rossa Pillola blu Prima dobbiamo trovare i tuoi amici Chiamo i tuoi amici Tu sei stato molto saggio Redbox Perché chi ha aperto la porta lì? Oddio Redbox Ti ho giocato No maledetto Dove sei scappato? Ops Dove? Ops Dove cacchio? Ma che è? Gabi ringrazio a me ho aperto io la passaggio Grazie mille Mi sono detto No No Non vale Tonclassica Nei Nei Non Fammi vedere Qual è il passaggio segreto Ok Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Non fidarti di Gabi Isaac Non fidarti di Gabi Giuro Che bravo La prova a correre Specca 20 proietti No Perché La luce Ha frizzato Chi non ha pagato Io Sono inter Quindi Sono ancora vivo Sono Aspetta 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 Non da questa parte Perché Il passaggio segreto Cambia parte Eh ma questa è la parte per il posto E questa Qual è il distributore E qua sopra Per di qua Devi seguirmi però Ok Gli ho vinti NEEE Volevo sfere Grazie All'ultimo Il passaggio segreto Era una trappola Quindi perché Hai fatto finta di niente Qualcuno ti è morto davanti Tipo Che è morto davanti E quindi questo era tutto Per questo video Io spero che vi sia piaciuto Spero che vi siate anche un po divertiti E quindi noi Ci vediamo al prossimo Ciao ragazzi Smettila di giocare Con mia madre Basta Guardala La usa per pulire il pavimento Mi sta Sì E l'hai sporcato Tutto il sangue bro Guarda qua Pulisci Tutto quanto Lulululu Grazie a tutti.